De Vorte non ce ne sta manco una, che arso l'occhio al cielo a tardasera, senza anch'ina a Mattei, la condottiera del firmamento intero che sa Bruna. Radio Settona pari na specchiera, quando sei piena er cosmo on te sa duna, ispiri amori e sogni di fortuna si cresci o cali fino a fatte nera. E' il sole dei corteggi e tu arosisci, lo fa un pazzico e il poro innamorato, quando che arriva lui, pregni e sparisci. Ma vera un giorno certo non te l'ha creato, che tu te sciogli e dorsi te l'allisci, tenendotelo stretto abbraccicato. Grazie. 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 Grazie.